Musica Hai ucciso ancora? Eh, come uccisero gli animali, come devi dire? Hai ucciso ancora, come sempre, come uccisero i padri Come uccisero gli animali che dividero per te Per la prima volta Uccisero gli animali che dividero per la prima volta Adesso va avanti lui Nelle desinenze Nelle desinenze E tonica, quindi quando è tonica in genere è aperta Quindi nelle desinenze Nelle desinenze Se tonica, sì Nelle desinenze Occo Oca Otto, ottolo, ozzo, ozza Tinotto Tinotto Paperottolo Collottola Collottola Baccarozzo Tinotto E ecco che invece sembra volersi mettere a fare spoggio di ghiribizi Spoggio di ghiribizi Ghiribizi O figli dell'alte O figli dell'alte Movete, orsu, liberate la patria Liberate le spose e i figli patri Liberate l'arche dei nostri avi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti